Sono qui con Franco Birolo, il sindaco di Corezzola. Franco ormai lo conoscete tutti, il suo caso è andato sulla cronaca anche nazionale. Si tratta di uno di quei numerosi casi di aggressioni a danni di cittadini italiani che purtroppo hanno colpito anche lui e la sua famiglia ancora 6-7 anni fa, e ancora ad oggi siamo alle solite, siamo ancora qui ad aspettare l'ultimo grado di giudizio che tra un po' ci sarà. Speriamo per il meglio e come Movimento 5 Stelle manifestiamo tutta la nostra vicinanza, la nostra solidarietà a Franco, e spero vivamente che il prossimo governo, questo governo in carica, faccia delle leggi ad hoc che vadano a toccare questi casi e che ripristinino veramente la giustizia in questo paese. Sì, fra qualche giorno ringrazio innanzitutto la presenza dei due signori qui al mio fianco. Tra qualche giorno avrò l'udienza al terzo grado di giudizio a Roma, in Cassazione, dove questa sorella del defunto, chiede un indennizzo, un risarcimento, perché appunto la legge glielo consente. Mi auguro appunto che questo governo, questo nuovo governo che vuol mettere mano a questa legittima difesa, vada a modificare queste possibilità, questi privilegi che hanno i criminali, che spesso vengono sostenuti, vengono favoriti durante il loro lavoro di criminali. Non so se il signor Sindaco vuoi dire qualcosa anche tu? Sì, io spero appunto che l'ulteriore giudizio a cui è sottoposto Franco si risolva per il meglio, come già è successo. L'amministrazione di Corezzola è sempre stata vicina a Franco in tutte le fasi giudiziarie, fasi che oramai durano da 6 anni. Speriamo appunto e auspichiamo soprattutto che il nuovo Parlamento metta mano finalmente alla legge sulla legittima difesa e che consenta veramente di fare riconoscere che le vittime sono quelle che subiscono queste aggressioni. Tra l'altro ricordo che in questi ultimi giorni, proprio nel nostro comune, in una frazione a Villa del Bosco, 2 attività commerciali sono state oggetto di atti vandalici e di furti, per cui questo è un tema che comunque è sempre d'attualità e che comunque deve essere affrontato in maniera più incisiva dal legislatore, per ribadire il concetto appunto che le vittime sono quelle che subiscono questo tipo di violenza. Voglio far arrivare la voce di Franco al nuovo Parlamento e appunto faccio appello a tutti i parlamentari di destra, di sinistra e di 5 Stelle affinché si risolvano tutti questi casi. Grazie. Grazie.